decimata dalla peste, sommersa dai rifiuti e strangolata dal traffico a traino animale, la bella e dolce Verona decide di darsi una regolata. Vengono così istituiti il blocco del traffico e le zone pedonali e viene organizzata la prima raccolta differenziata dei rifiuti. E affinché le case non disperdano il loro calore viene istituita la classe energetica. E infatti ogni pertugio dell'Arena di Verona viene munito di doppi vetri. In codesto ducato all'avanguardia nell'economia ecosostenibile, due famiglie di pari nobiltà si combattono. Da una parte i Montecchi, detti anche i Monnezzi, poiché fanno affari con lo smaltimento illegale dei rifiuti, e dall'altra invece i Capuleti, detti anche i Cassonetti, poiché operano nel business della nobilissima nuova economia ecosostenibile basata sul riciclaggio. Dalla fatale discarica della loro rivalità discende una coppia di amanti, destinati però a marcire abusivamente e a subire l'inquinamento della falda acquifera del loro sentimento. Sono Romeo Montecchi e Giulietta Capuleti. Qui vediamo il giovane Romeo, qui vediamo il bel Romeo, nobile. Qui vediamo il nobile Romeo che si è imbucato alla festa per celebrare l'inizio raccolta rifiuti. L'audace uscio uscio, detto anche porta a porta, o come nella lingua del bardo William Shakespeare, door to door, dicevo, una festa che sorge agli albori del solstizio primaverile, a cavallo tra la metà di marzo e il periodo della saga del risotto coi fegatini, sì, che solo 400 anni dopo diventerà la festa... Ma questa è un'altra storia. Qui Romeo incrocia la giovane Giulietta che... Giovane no. Qui Romeo incrocia la bella Giulietta. Bella. Qui Romeo incrocia Giulietta Capuleti. Chi sei tu dunque? Che appari come una bianca colomba in mezzo a corvi che banchettano su una discarica abusiva. Tu che brilli più dei fuochi che durante lo sciopero del netturbino divorano mucchi di rifiuti. Oh, giovane sconosciuto, non hai un paragone meno del cavolo da fare. Il popolo incendia i cassonetti quando è esasperato e si chiede dove siano finiti i ducati pagati per la tassa sui rifiuti, visto che il netturbino è da mesi senza retribuzione e giustamente sciopera. Posso fare di meglio. Sei un fuoco, sei una luce che oscura il fuoco. Sei oscura questo fuoco costruito secondo le norme del sacro romano impero, sì, un inceneritore nell'anno di grazia ISO 9000. Ma mi prendi per un cassonetto? Un orinale? Un Vespasiano? Chiedo, se io potessi apporre le mie labbra alle tue, in modo da rendere più molle la durezza delle mie precedenti parole. Vuoi limonare? Perspicace. Un attimo. E vai. Grazie. Prego. Devi sapere che codesto cosmetico non è stato testato su alcun leocorno. Nessun babbuino della Libia ha subito danni per prepararlo e nessun felino d'Egitto è stato torturato per rendere queste mie labbra più accoglienti. Autorizzazione ministeriale concessa numero... No! Perdiana. Che fai tu? No! Perdiana non si limona più. Il buco! Il buco! Di già, senza preliminari. Precoci queste rampolle veronesi, son venete ma sembrano svedesi. Oh, mio giovane sconosciuto, cosa hai capito? Il buco... Il buco? Il buco... nell'ozono! Buco nell'ozono. Io vedo a malapena tracce di umidità nell'intonaco. Ah, poni nella tua saccoccia codesto spray che toglie sì la perfida fiatella, ma che è inquinante di suo. E mi raccomando, non disperderlo nell'ambiente. Lo getterò dove l'ho sempre gettato, nella palude. Giammai! La palude! Codesto manufatto umano va ad alterare l'habitat di un'importante zona riproduttiva.
per l'uccello migratore, per la timida rana, per l'agile anguilla. Un aggeggio simile non è biodegradabile e può rilasciare sostanze tossiche per decine e decine e decine di lustri. Sia, raccolgo il frutto della tua richiesta. Starò più attento alla natura palustre e userò di più il cestino. Ma ora voglio che le tue labbra purghino le mie dal peccato di discarica abusiva. Ho tolto il peccato dalle tue labbra, ma mi hai lasciato un dolce e sottile retrogusto di ciliegia. Oh, sì, mia signora. Nel giungere alla vostra festa, il destino volle che incontrassi un ortolano che mi vendette rosse, grosse, languide ciliegie, grosse come meloni. No! Perché? No. Non è stagione! Non è stagione! Oh, le tue labbra profumano di un frutto peggiore del peccato originale. Non conosci forse la filiera corta? Ancora non mi ha visto nudo e già parla di dimensioni. Oh, giovane sconosciuto, le frutta e le verdure van consumato di stagione e soltanto di terra scaligera. Le tue ciliegie provengono dalla lontana Gibilterra e richiedono troppo traffico nel trasporto. Almeno 4 giorni di trasporto a carretto a cavallo, con spargimento di escrementi equini lungo tutto il tragitto. Chiedo venia, io non pensavo che due ciliegie producessero cotanto disastro. Sì, e ora il tuo peccato è sulle mie labbra. Assieme al retrogusto di spray al mentolo comperato nel mercato di generi di marca non nobile. Discount nella lingua del bardo William Shakespeare. Grazie. Prego. Allora, restituiscimi quel gusto da flacone di poco prezzo, apponendo le tue labbra alle mie. Che paraculo, ogni occasione è buona per slinguazzare. Allora no. Oh, giammai! Oh, ogni lasciata è persa. E ora dimmi, chi sei tu, mia dolce sconosciuta, il tuo nome? Giulietta, l'erede unica dei Capuleti. No. E tu? Romeo Montecchi, erede unico. Oh no! Il mio amore è il figlio del mio unico nemico in raccolta e riciclaggio. È uno la cui famiglia costruirebbe inceneritori anche dove nidifica il rarissimo falcone dei Colli Euganei. È uno la cui famiglia getta la mondezza là dove pascola la bufala da latte, che genera mozzarelle che diventano blu a contatto con l'aria. Il mio amore è nato dall'unica rivale che ostacola il mio nero lavoro di smaltimento metalli pesanti nelle acquifere falde, nelle abusive discariche. Ma non per questo posso scaricarla. Sì, è vero, lei è una Montecchi, detta una Capuleti, detta Cassonetti. Io sono un Montecchi, detto Monnezzi. Oh, la tassa sui rifiuti che dovrò pagare sarà altissima. La mia vita sarà un tributo, un debito con la mia nemica. Oh, nascita di un amore tra le più rare. Io amo un nemico, capace solo di inquinare. Romeo fugge dalla festa insieme ai suoi amici più cari. Mercuzio, detto Mercurio perché tossico, e Benvolio, detto Benvolio esausto perché non cambia mai l'olio di frittura, figuriamoci quello del tagliando. Ma Romeo, come colto da un raptus improvviso, decide di lasciare la lieta compagnia e di tornare nel cortile di Giulietta, nonostante sia già scattato il blocco del traffico notturno nel centro di Verona. Le mura di pietra non fermano gli amanti, figuriamoci un divieto di transito.
la bella e dolce Giulietta si affaccia al balcone ove ci sono i bidoni della spazzatura affinché con il loro puzzo non ammorbino le stanze del palazzo. La bella e dolce ecologista si appresta alla sua quotidiana e laboriosa opera di differenziazione dei rifiuti. Sacco vermiglio, carta e pergamene E papiri. e papiri. Sacco muschio, pezzi di legno, truciolame E stuzzicadenti. e stuzzicadenti. Sacco Prussia, vetro, anfore E perline esauste. e perline esauste. Sacco Moro, fogliame e rifiuti organici, E bucce di arancia, limone, eccetera, eccetera, eccetera. Insomma, una vera faticaccia. Ma qualcosa nell'aria la turba. E non è l'odore delle carrube andate a male, né quello delle bucce aranci, delle nespole, delle mele cotogne, ma del più nobile dei sentimenti, l'amore. Intanto Romeo, rischiando la propria vita, è giunto fin sotto il balcone della sua amata e qui la trova con una pera ammuffita in mano. Giulietta, quella pera è il sole e Giulietta è il frutto più bello che sorge ad est. Marcisci dall'invidia, uva, poiché Giulietta è il più bella e mai deperisce, mai verrà gettata nel cestino. Giulietta è il fermento lattico che scadendo diventa prelibato yogurt. È il formaggio dimenticato sullo scaffale che riempiendosi di muffe si nobilita. Oh, ma che fa l'amor mio? Non proferisce parola. Ah, potessi trasformarmi in amido di mais ed essere io il sacco dell'umido sfiorato dalle sue belle mani. Il riciclo, il riciclo. No, stasera c'è il riciclo, niente. Il riciclo mi tocca una volta alla settimana. Oh santo Fallopio, protettore dei ginecologi. Una volta alla settimana. Sapevo che il riciclo femminile avveniva una volta al mese, ogni 28 ce n'era uno. Vuol dire che la mia amata sarà incazzata e vittima io della sua luna storta, dei suoi sbalzi d'umore. Una volta era incombenza che toccava mia madre. E adesso giustamente è in menopausa. Ma domani è martedì e passano a ritirare i sacchi. Ne conto già 4, tutti pieni. 4 sacchi tutti pieni. Ma quanto mi costi di assorbenti, amor mio? Romeo, Romeo, perché sei tu, Romeo? Rinuncia al business degli inceneritori inquinanti e io non sarò più una Capuleti. Cosa vuol dire per la tua casata smaltimento rifiuti? Vuol dire forse che prendete scorie tossiche a Settentrione e le portate giù nel bel regno di Napoli, come si mormora in giro? Oppure che prendete i rifiuti tossici e li nascondete là dove coltiva la melanzana, che poi finisce sotto la coltre del nobilissimo olio pugliese o dove si coltiva il pomodoro del Santo Marzano. Ah, che cos'è Montecchi? Che cos'è Capuleti? Una buccia d'arancia è sempre una buccia d'arancia, anche se la chiami nocciolo di pesco. E tutto questo finisce assieme agli altri rifiuti organici nella raccolta dell'umido per dare vita, forma e forza all'affidabile composite dal forte potere fertilizzante. Ebbene sì, non sarò più un Romeo Montecchi, detto Monnezzi. Chiamami amore, io sarò ribattezzato. Romeo, come sei arrivato fin qui? Nel centro storico vige il divieto di transito per i mezzi a 4 zampe. Spero tu sia arrivato a piedi o con un carro navetta, di quelli che evitano ai giovani scapestrati l'eccidio del sabato sera. Devo confessarti una cosa, mia amata. Il dorso del mulo che mi ha portato sin qui è €1,2. No! Sì, Quindi emette particelle inquinanti. sì, è una brutta colite nell'intercooler. Insomma, scorreggia come un vulcano attivo. Sì, sì.
Amor ho capito mio, bene! amor mio, hai capito bene? Non c'è bisogno di sottolineare. Amor mio! Scusami, tontolone amoroso, dudù, da da da, ma nella vicina terra di Badia Calavena ha montato delle enormi pale eolico per frantumare la verde oliva e macinare il biondo frumento, ma abbiamo spifferi anche d'inverno e la messa in piega poco mi dura. Mia amata, armati di gomma lacca fissativa. Oh, mio intrepido idiota, il CFC mi è nemico più del tuo cognome. Sì, comunque il mio mulo emana particelle di microflautulenze, non potrebbe circolare per il centro. Mette miasmi ad altezza di bimbo che potrebbero essere spazzati solo da un'intensa pioggia. E non pioggia da 3 settimane. Ma pioggerà. Pioggerà. Scusa, e gli incentivi sulla macellazione? Se riduci il tuo destriero a stracotto d'asino, il Podestà di Verona ti offre fino a 2000 ducati, TAEC 0,6%, sull'acquisto di un giovane puledro dal colon catalittico. Sì, ma il mio è comodo da parcheggiare in centro, al contrario del nuovo cavallo modello Berbero SUV, che occupa il doppio di spazio. E poi tra un anno mi diventa somaro d'epoca, ci corro la 1000 leghe. Ma è un mezzo energivoro, chissà che dispendio. Sto aspettando che escano i muli a trazione ibrida, ma sono sempre in fase sperimentale. Mettigli la marmitta. La marmitta? Sì. Amore, la marmitta già soffre troppo posteriormente. Oh mio, leggiadro Cicisbeo. Mettigli davanti al muso una marmitta piena di erbe medicamentose e di biada verde che come un balsamo lenirebbero le sue deviazioni meteoritiche, così gli fornirai energia da fonti rinnovabili. Ci proverò, ma lui predilige l'avena super. Ah, Romeo, perché sei tu Romeo? Giulietta, io questa l'ho già sentita. Oh Romeo, spegni la fiamma della tua lampada. Giulietta, devo essere meno passionale? Aspetto che mi chiami tu? Faccio lo stronzo che funziona sempre? Oh mio adorabile Cretinetti, spegni la fiamma della tua lampada a petrolio. Ma è al minimo. Oh, ma anche la sola spia di tutte le lampade al petrolio tenuti al minimo provocherebbe il consumo pari al fabbisogno di tutto il Granducato di Urbino. Prima ci dicono di tenerle in stand-by, poi di spegnerle, non si sa mai come comportarsi. Romeo è l'impatto zero. Oh, Romeo, perché sei tu, Romeo? Giulietta, il mio nome mi è odioso perché ti è nemico e se l'avessi qui io lo straccerei. E getteresti il foglietto nel bidone della carta e cartone. Sì, naturalmente. A proposito, Giulietta, mi sorge un dubbio. A te che sei donna di mondo, donna d'esperienza, donna navigata. Se da una parte si pone l'umido, che comprende frutta e verdura, e quindi anche la nobile prugna, e dall'altra il secco. La prugna secca della California. Dove la ripongo? Oh, mio leggiadro Cicisbeo, va messa nell'umido. Per prugna secca si intende una prugna essiccata e disidratata. Grazie. Maledetta stitichezza. Oh, Romeo, il tuo amore è raro, come la balena della Nuova Guinea. Ma se ti trovano qui ti fanno un paiolo di codeste dimensioni. Violazione di domicilio, ganascia al somaro, ritiro della patente. Ah, ma io sono protetto dal manto nero della notte. E poi, il vigile di quartiere è mio cugino. Ma di questi tempi non basta avere un cugino armigero. Ma piuttosto girare incensurato su una 2 cavalli modello carrozza, preferisco essere appiedato, con la fedina medievale sporca, reietto dal centro. Sì, avere la giberna piena di multe, se non ho l'amore tuo. Ah, Romeo,
mentre origliavi come un guardone nella notte, hai capito che ti amo anch'io. Accidenti, l'avessi saputo prima, me la sarei tirata un po', no? Uno alza quali quotazioni? No, vabbè, andiamo avanti, dai. Quindi si consuma. Oh no, e prima ci si sposa. Mannaggia il pensiero positivo. Mi lasci insoddisfatto. Sento un rumore in casa. Forse è la biotrice Neuraria. La nutrice Bioraria. Una serva di classe A che si predispone per il bucato in fascia serale. Dicevo, mi lasci insoddisfatto senza una promessa di amore eterno. Ebbene, la mia risposta è sì, ci si sposa. Ma come? Oh, se l'intenzione dell'amor tuo è onesta, mandami a dire dove e quando. Insomma, organizza tutto tu. Sì, dai, non fare come i soliti voi maschi, i calzetti da una parte, le mutande dall'altra. Insomma, su, dati da fare. Se così tu farai, io deporrò ai tuoi piedi il mio destino e ti seguirò come mio signore per tutto il mondo, ovunque ci sia una pista carrozzabile con permesso di transito e dove possa marciare l'onesto pedone e naturalmente dove il vari sì, ho architettonico. capito. Grazie. E a che ora posso mandarti la risposta, mia amata? Visto che domani c'è il blocco del traffico a trazione animale, ti manderò io una persona alle 9. Già, domani non posso circolare. Ah, ma te lo prometto, amor mio, convertirò presto il mio equino GPL. Allora, buonanotte. Buonanotte. Ah, l'addio che ci separa è così dolce che ti direi buonanotte fino a domani mattina. Bellissima questa frase. Lo so. Buonanotte. Buonanotte. Dai, vai. Rientra prima tu. No, dai che fa freddo. No, prima tu. Dai che io faccio subito. Insieme, dai. Al 3. Uno, due. Sei ancora lì. Ma Buonanotte. che tu? Dai che io faccio amore. prima. Dai. Buonanotte! Buonanotte. Ciao. Ciao. Il nobile Romeo ha scelto il luogo e il tempo per il matrimonio con la passionale Giulietta. Egli, tramite la nutrice della fanciulla, le ha fatto recapitare il seguente messaggio. Giulietta. Oh, Giulietta. Amore mio. Amore mio. Luce del mattino. Luce del mattino. Colomba che vola nei miei Che vola nei miei sogni. sogni. Susina dalla superficie intatta. intatta. Verace Verace vongola non vongola ancora aperta. Agnello. Candido agnello ancora intonso, eccetera, eccetera. So che oggi devi recarti presso il palazzo comunale all'ufficio permessi e balzelli per rinnovare il permesso di sosta in zona pedonale. Ecco, io, mia amata, sarò là ad aspettarti. Ad aspettarti. Romeo si è messo d'accordo col geometra Lorenzoni, vice podestà della Verde Verona, e dato che oggi il podestà si è preso un giorno di malattia, il geometra Lorenzoni ha la delega per celebrare matrimoni civili. Ad aspettarti. Ad aspettarti. Ehi, ecco un passo leggero che non consumerebbe nemmeno le strisce pedonali, è l'amore mio. Giulietta! Amore, sei in ritardo. Pensavo non venissi più. Guarda, non me ne parlare, sono passata a prendere Francesca, Leonella e Giusepparda. Francesca, Leonella e Giusepparda. 3 damigelle per il nostro matrimonio. Ma il nostro matrimonio segreto e clandestino. Oh no, ma loro andavano da tutt'altra parte. Abbiamo fatto solo il viaggio assieme. Oh belle, perché mai? Oh, dolce zotico sposo, è il carpooling. Se viaggiamo tutti con lo stesso calesse, pur andando in locchi diversi, usiamo un solo somaro, un solo cavallo e così sporchiamo di meno le nostre belle strade. Come hai detto che si chiama codesta attività? Carpooling. Car è l'abbreviazione di carretto. Pooling, nella lingua del bardo Shakespeare, voleva dire gruppo. Però siccome carretto di gruppo suonava come una cosa, una pratica licenziosa, una cosa, un bordello, un orgasmo multiplo da accoppiamento simultaneo. L'hanno chiamato carpooling, dal suono in vero più dolce. Oh Giulietta, scusami. Ma sei pronta? Il geometra Lorenzoni ha fretta di sposarci perché poi presiederà una riunione con il comune per
a provare la variante sul nuovo ponte elevatorio. Oh sì, allora gli inviti li facciamo in pergamena riciclata, così non aiutiamo l'ambiente naturalmente. Oh sì, le bomboniere intrecciata in paglia di Firenze rigenerata che una volta usate possono essere riutilizzate. Sì, il menù, sì, tutto a base vegetale. Sì, la fresca verzura, il vitaminico pinsimodio, la dolce frutta. Via la carnazza proveniente da allevamenti intensivi che provocano inquinamento con i loro liquami e disboscamento del nostro mertosa Italia. Via il pollo aviario da batteria. Via la mucca uscita fuori di senno. Per quanto riguarda il nostro... Il nostro matrimonio segreto e clandestino! Neanche la crociera. Scusami, amore mio. Oh, per un attimo mi sono fatta prendere da foga organizzatrice femminile. Giulia, se la tua gioia è il colmo come la mia e se tu sei brava nel dipingerla con le parole, allora immortala tu codesto momento che io non son bravo coi discorsi. L'immaginazione, più ricca di sostanza che di parole, va superba della sua essenza e non di ornamenti esteriori. Bellissima. Cosa vuol dire, Giulietta? Bando alle ciance, su, dai, andiamo. Ecco, bravi, presto, tosi, chi che femo presto se sbrighiamo. Aspetta. Ecco, avanti con la marcetta, presto. scusa. Ecco, Dai. quando che si mettono d'accordo questi due tosi, ecco. Dai, tempo. Sì, passo avanti. Ecco, bravi, uno dopo l'altro, prima uno e poi l'altro. Bravissimi tosi. Eccovi qua. Ecco, con vostra licenza e grazie anche all'autorità conferitemi, insomma, ecco, e viste tutte le pratiche burocratiche assolte, giusto? Sì. Tutte assolte le pratiche burocratiche? Ne è vero? Insomma, ecco. Insomma, ecco, non avevamo tutto assolto, diciamo, ecco. Ecco, bravo, non far vedere questa roba di via, ecco. Insomma, ecco. E allora, grazie appunto all'autorità conferitemi, eccovi qua, voi non resterete più soli finché questo impiegato comunale, queste mezze maniche, non farà di voi una persona sola, ecco. Andiamo avanti. E allora tu, Giulietta Capoletti, davanti a me, grazie all'autorità conferitemi e senza alcuna costrizione, vuoi prendere qui come il tuo legittimo sposo, il qui presente Romeo? Sì, lo voglio. E tu, Romeo? Geometra Lorenzoni, chiedo scusa, avrebbe un bicchiere di fonte d'acqua, perché ho la salivazione arida e non vorrei che il mio sì lo voglio, io vorrei risuonasse come un tuono nella vallata invece di un rantolo, di un assetato. Oh, mio amore, dall'ugola impastata, non vorrei mai che il tuo desiderato, sì, lo voglio, risultasse simile al suono della liberazione digestiva di un villico. Rutto nella lingua del Guitto Alvaro Vitali. Romeo, ciapa, bevi. Questa è acqua della fonte Stense, che è ricca di virtù salutari e è anche povera di sodio e che ti favorisce la diuresi naturale, ecco. Acqua di Ferrara, la fonte Stense che favorisce l'espressione dei calcoli. E l'acqua di Ferrara è la fonte Stense che ti permetterà di fare più rumore quando farai pipì. Tic, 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 tic. Scusate, ma è l'effetto della privatizzazione. C'è un consorzio de Ferrara che si è comprato tutto un bazzino idrico della pianura padana. Maledetta mercificazione! Tra un po' privatizzeranno anche le strade e i carrai. Ci saranno degli sbarramenti a pedaggio dove una fanciulla dovrà dire prego inserire mezzo ducato d'argento, grazie e arrivederci. Romeo, se tu vuoi bere un po' d'acqua, te deve fare almeno uno spot di 5 secondi, ecco. Prego. Un bel promo. Anch'io bevo acqua di Ferrara. Sì, lo voglio! E allora vede chiaro marito e moglie. Acqua di Ferrara, grazie.
I due amanti si sono finalmente sposati, ma gravi sciagure incombono sulla loro felicità. Tebaldo Capuletti, capo della polizia urbana di Verona, testa calda e cugino di Giulietta, ha scoperto l'amore tra i due e vuole punire Romeo. Lo sorprende una sera per strada insieme agli amici e li denuncia per tasso alcolico superiore allo 0,4% di sidro. Tebaldo insulta Romeo, lo provoca, ma Romeo, innamorato, peace and love nella lingua del bardo Shakespeare, non reagisce. Tebaldo allora lo schiaffeggia. Mercuzio, detto Mercurio, interviene, ma Tebaldo lo distrugge dichiarando non conformi alle direttive CE i termometri di cui la famiglia è produttrice. Lo accusa di una strana ceralacca posta all'interno degli astucci e recante la scritta fatto in Taiwan. Nella lotta con intenzioni da pacere interviene anche l'altro amico di Romeo, Benvolio, ma Tebaldo lo multa denunciandolo per smaltimento abusivo di olio di frittura e revocandogli la licenza della rosticceria in centro. Romeo, vista la malaparata dei due amici e preso da una rabbia improvvisa, sale sul suo somaro inquinante e comincia a volteggiare intorno a Tebaldo. Il somaro, che per l'ennesimo anno non è stato sottoposto a revisione tagliando emissioni inquinanti, molla una delle sue pestilenziali CO2, facendo crollare Tebaldo in preda alle convulsioni. La sua giovane vita viene soffocata. Romeo, rendosi conto di averla fatta veramente grossa, fugge via. Presto, sul luogo del delitto, intervengono le autorità cittadine per interrogare i testimoni e ricostruire gli avvenimenti. A Romeo viene ritirata la patente di guida, sequestrato il parco asini, accusato di omicidio colposo, omissione di soccorso e, cosa ben più grave, viene imposto il divieto di circolare all'interno delle cerchie del muro di Verona, ove abita il suo amore, Giulietta. Ora Giulietta è con Romeo, il quale però è braccato dalle autorità scaligere. I due amanti passano la prima notte d'amore assieme. Giulietta, mia amata, ora siamo sposi per l'eternità. Lo stesso cuore, la stessa anima, la stessa capanna. Ma che ore sono? È già ora della colazione macrobiotica. Oh, io vedo già il nostro nido d'amore. Su una finissima spiaggia in riva all'azzurro mare, la nostra casa, con dietro una macchia verde mediterranea. Cosa ti turba, amor mio? La casa sulla spiaggia. Sei un ecomostro! Amor mio, te lo giuro che se mi lavi i denti e mi lavo anche la faccia, la mia porca figura ancora la faccio. Sei un ecomostro! Le dimore non vanno edificate sulla spiaggia perché si creano delle strutture architettoniche, brutture che deturpano il paesaggio. Da quando? Ti scandalizzi per la mia edilizia abusiva? Il nostro primo litigio, amore. Oh, Romeo, non bisogna costruire sulla spiaggia, bensì a debita distanza. Questa cosa mi è nuova, forse è appena uscita questa legge. Mi sembra fresca come la rugiada sulla tua pelle. Indietro 200 pertiche. Amor mio, stanotte non dicevi indietro però, Anzi, mi esortavi a una maggiore frenesia, una roba che quasi mi veniva il coccolone da iperventilazione. Oh, mio orbo amante, che cosa hai capito? C'è il decreto. Comma bis 24, delibera 48. Ha sancito la distanza di costruzione dalla spiaggia, 200 pertiche dalla costa marittima.
comma 24. 48. Bis. 24 bis. Sì. Amor mio, va bene, allora costruiremo in piena licenza edilizia, saremo in regola con le norme e avremo una classe energetica di tipo A. Oh, quanto ti amo. Ma tutto questo un giorno, amor mio. Un giorno, non ora. Ora io devo partire per Mantova, dove le rogatorie sono molto più lente, dove non c'è l'estradizione. E poi a Mantova le esalazioni equine sono considerate concime, non sozzura respiratoria. Quindi potrò ancora circolare con il muro. E va bene, ma non partire ora che non è ancora giorno. Ma è giorno, amor mio. È giorno. Ma no, è ancora notte. Non hai sentito l'usignolo cantare poco fa? L'usignolo, non era la lodola? No, è l'usignolo lì che canta tutte le notti sul melograno. È l'usignolo che con il suo canto ha ferito le tue orecchie poco fa. Non per fare il precisino, ma era il canto degli operai della fabbrica di candele che si recano al turno successivo per dare il cambio a quelli della notte. Ma infatti mi sembrava strano che un usignolo cantasse Sul parum dalle belle braghe bianche, fuori le palanche, fuori le palanche, sul parum dalle belle braghe bianche, fuori le palanche, cantumaca. Guarda Giulietta, quelle strisce di luce luminosa, invidiose della nostra gioia, che cingono, avvolgendo. No, quelle non sono strisce di luce luminosa, avvolgenti, eccetera, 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 no. Quelle sono le lampade a petrolio accese sui carri a rimorchio che percorrono la Milano-Venezia, già, in piena coda, in piena notte, sulla tangenziale di Mestre, Ma no! I fari della notte sono già tutti spenti, anche quelle dei giovani scapestrati che rientrano esausti dal dopo ora. After hours, nella lingua del bardo William Shakespeare. Grazie. Prego. Io devo partire a Mantova, avere la patente intatta o restare a Verona e farmi sommergere la giberna di multe cause civili e penali. E rimani lo stesso, non è detto che devi partire ad ogni costo, Va bene, se me lo chiedi così è voi. Allora rimarrò, sì. Mi farò sequestrare il mulo. Finirò sotto processo. Mi porteranno via tutti i miei averi. E mi manderanno in galera, sì, dove si mormora che leggiadri compagni di cella aprano un pertugio posteriore più ampio della bocca del villano quando si atteggia una grande O di grande sgomento. No, questo all'amato mio non deve succedere. Io non distinguerei più le tue estremità. La tua faccia così bella. Oh, il tuo sedere così fascinoso. Proprio perché il solco centrale è una fessura sottile. Non voglio che diventi un crepaccio dai confini indefiniti. Ma sarà un sacrificio quasi benedetto se fatto in nome tuo. Sarà un dolore quasi dolce. No, non è così dolce. Come? Si mormora. Ah. Oh, il tuo fondoschiena è bello perché le due natiche sono vicine come le rive di un torrentello di montagna. Non vorrei mai che diventino allargate e distanti come le rive dell'Adige quando si appresta a entrare nel mare Adriatico. No, ma per te sono pronto a passare sull'altra sponda dell'Adige, dove si celebra l'orgoglio Gaia. E passare la mia esistenza su soffici cuscini di piuma d'oca dove tu mi porterai unguenti emollienti. Basta. Mi arrendo, amore mio. Non posso sopportare che tu possa esporre il tuo lato oscuro alla malata libido di qualche ergastolano dal tatuaggio fluente. Ammettiamolo, su.
Ammettiamo. che è giorno. e quello che ha cantato poco fa era La lottola. sì, ed ora esci dalla mia vita e fa che entri il giorno. Non mi lascerò scappare occasione per mandarti i miei saluti, i miei messaggi. Ti scriverò tutti i giorni tramite Piccione Messenger. Pensi che non ci vedremo mai più? No, amor mio. Vedrai, tutte queste disavventure un giorno saranno fonti di dolci chiacchiere da salotto. Che due pirle eravamo, direi. Ma ora, mia dolce amata, vado a Mantova. Addio. Addio. E mi raccomando, al Piccione mail allega foglietti di carta riciclata, così nessun albero venga abbattuto. Certamente. E soprattutto usa messaggi cifrati e misteriosi, così che nessuno possa decifrarli. Tipo TVB? TB. TV più B. TV più TTTB. TV più B-I-O. TV più B più O. TVS. Il tempo dovrebbe giocare a favore di Romeo. Un indulto, una prescrizione, una sanatoria, una cauzione, un qualche inciucio da parte della famiglia veronese e il giovane Rampollo potrebbe tornare a Verona libero e incensurato. Ma il sole che sorride agli innamorati si è trasformato nel ghigno dell'invidiosa luna. La malasorte incombe, il destino ci mette del suo e in questa storia d'amore e spazzatura la sfiga sembra avere sempre l'ultimo dardo. Messer Capuleti, padre di Giulietta, decide di darle in sposa a Paride, un giovane della Verde Pace, Greenpeace nella lingua del bardo Shakespeare, di cui si mormora addirittura l'appartenenza all'ecoterrorismo. Pare infatti che con una piccola gondola abbia bloccato la flotta del Doge di Venezia di ritorno dalla pesca del prelibato dattero di mare. Messer Capuleti pensa di unire la sua discendenza sotto la bandiera dell'ecologismo sinistroso e anche un po' fighetto. Ma i ruoli ormai si sono invertiti. Romeo, per amore di Giulietta, a Mantova si è redento e, povero e afflitto, gira facendo acquisti munito solo di una piccola borsa di tela per non consumare i sacchetti monouso e impegnando tutto il suo tempo a promuovere la città dei Gonzaga a patrimonio dell'UNESCO. Intanto Giulietta, per amore di Romeo, oggi sarebbe disposta ad affidare le sue vacanze estive a spiagge il cui riconoscimento è la bandiera ruggine. Oggi, per amore di Romeo, passeggerebbe su bagnasciuga affollati di tappi, lattine, mozziconi. Devo sposarmi con Paride? E chi l'ha deciso? Mio padre. E se non ci vado di mia spontanea volontà, mi ci porta lui legata a un graticcio. E va bene, allora lasciamo che questo Paride mi corteggi. Diamo inizio a questo lunghissimo fidanzamento. Farò come Penelope. Per 20 anni la vedrà solo col binocolo. Chiaro. Avete già deciso il giorno delle nozze? Tra quanti anni? Giovedì? Oh, ma oggi è martedì. E se mi rifiuto? Se faccio una resistenza passiva? Se organizzo una seduta di protesta pubblica? Una seduta di protesta pubblica? Una seduta di protesta... Sit-in nella lingua del bardo William Shakespeare. Grazie. Prego. Io amo Romeo. Mi sono unita a lui in matrimonio. Il matrimonio civile non vale una cippa. Vale come tutti quei matrimoni
proclamati nella nuova mondo dove prosperano le case da gioco. Il tuo Romeo è il Rivaldo che con il suo mulo scoreggione ha ucciso il tuo amato cugino Tebaldo. Ma quale amato? Non l'ho mai amato. E poi cugino, terzo, quarto, quinto grado. Devo sposare Paride. E va bene. La accendiamo. Giulietta è disperata. Giulietta è più disperata. Un po' meno, anche un po' meno. Giulietta è disperata il giusto. Deve sposare Paride, un uomo di una corporazione verde benestante che fa le sue vacanze nell'esclusiva Capalbio, un uomo futile che non ama. Ella è prigioniera del suo palazzo. L'unico che potrebbe rapirla è Romeo, il cui ingresso a Verona è però proibito, forbidden nella lingua dell'ex più veloce Schumacher. Intanto Giulietta, come ultimo tentativo, decide di rivolgersi al geometra Lorenzoni, gran conoscitore delle leggi comunali e grandissimo traffichino. Geometra Lorenzoni, aiutatemi voi e vi pagherò una stecca più ricca di tutte le ricchezze dei gran visir di Costantinopoli. Se non sta a proferire parola, che potremmo essere intercettati. De già mesa giunta, è stata arrestata con la accusa di prendere massette sulla variante del ponte elevatorio. Io ti aiuterò, purché tu mi faccia conoscere qualche giovane rampone veronese di facce di costumi. Ruby, nella lingua del vecchio bardo Shakespeare. Ma come fare? Non c'è modo di uscire mai da questa stanza. Ma non sta preoccuparti, farò in modo che Romeo torni, poi che penserà lui a rapirti, no? Coperto dal manto nero della notte. Si arrampicherà sul tuo balcone e poi prendendoti in braccio, agile come un gatto, salterà da zombie come un capriolo, veloce come il gappardo, scalza come la faina, su un piede solo come un panecottero. Insomma, ecco, piano piano, con calma, ti porterai in aperta campagna. La voglia di far sesso fa miracoli. Ma come fare? Il mio Romeo è interdetto. Come possiamo farlo arrivare qui senza esporlo al rischio di arresto, carcerazione e mala parata del posteriore? Da mio sposo potrebbe diventare lui la sposa di qualcun altro. Ma non sta preoccuparti, ti spiego io come femo. Ti devi sapere che il rilevatore di inquinamento è una cincia allegra posta in una gabbietta. E allora, quando la cincia allegra canta, vuol dire che l'aria è pulita. Se invece la cincia allegra non canta, vuol dire che l'aria è inquinata, ma a livelli ancora in cui si può circolare a cavallo o a sommare alterni. Ma se la cincia allegra colassa, allora vuol dire che l'inquinamento è pericoloso anche per l'essere umano e scatta automaticamente il blocco della circolazione degli animali caganti. Lo so, ahimè, gli ostelli della Lipo sono da troppo tempo pieni di cince allegre collassate. Da quest'aere ammorbante sono nate le leggi che hanno messo al bando il mio amato. Tieni. Cos'è? Si tratta di un'erba euforisante della dolce Giamaica. Se tu la brucerai sotto il becco della cincia allegra in modo che ne aspiri una modica quantità, ella sarà presa da insana allegria e comincerà a cantare a squarciagola come se l'aere fosse pura al pari dell'aria purissima, levissima e altissima delle cime dolomitiche. E se la cincia allegra poi ne vorrà ancora? Se dovrò farmi fornitrice ufficiale? Pusher, nella lingua del menestrello Morgan. Provocando vittime innocenti. No, non sta a preoccuparti. T'ho detto che si tratta di un'erbetta, è una spezia, una leggera, non è stato di papavero afghano, è leggera, non pesante come quella aspirata dalle classi azzate nelle feste del sabato sera e consumata tra tavolini esclusivi, privé nella lingua del gran visir Lele Mora.
E poi una volta che Romeo sarà riabilitato, i livelli sull'inquinamento torneranno quelli di sempre. Torneranno anche di via di circolazione, ma tu sarai già riunito col tomato toso. E come si usa questa erbetta di Giamaica? Ho capito, la usa a mo' di tisana così, No, come tisana? in No, un pentolino. si consuma, Sì. ecco. L'aspargo, Ma cosa a mo' di sparge? Non parmigiano, sparge niente, sta come ferma. sulla minestra. Ma sta ferma, Sì. ma che minestra, sta ferma, ecco. Ho capito, la faccio a pugnetti, faccio i pettini e la butto Ma nell'umido. no, capito, sporca anche tutto, insomma, ecco, sta ferma, impiastro, dammi qua, lascia stare, aspetta un attimo, impiastro, che non te sei altro, aspetta, ciappa questa, si è già avvolta nella sua carta, ecco, e poi aspetta, accendila con questo, ciappa, ma sta attenta, mi raccomando, a non aspirarla, perché sennò il tuo seno andrebbe dove non è mai stato, te capio? E saresti preda facile della sgrigna, ecco. Che ne so, anche se vedi passare un nero funerale, ti sembrerebbe di vedere passare, che ne so, una sfilata dei musici. Sì. Allora mi raccomando, fai bene tutto in fretta, non fare cose strane, mi raccomando. Tranqui, fratello, non aspiro mica e se passa la pula nascondo tutto. Brava, ecco, tu mi raccomando, fai tutto con calma, fai bene, che io vado, intanto manderò un messo a avvisare Romeo che torni qua presto, mi raccomando, ciao, vai, Tosa, vai. Oh, Cinciallegra, hai il morale ammorbante da quest'aria inquinata. Poverina, non c'è cavallo, mucca, asino, persino il tenero vitello che non abbia esalato sotto il tuo becco. Ma qui ho un'erbetta di Giamaica che cambierà il tuo umore e così da cincia depressa tornerai cincia allegra. Sperando che una volta passato l'effetto, tu non mi cada in un effetto cincia down. E se fosse solo un rotolo di tabacco che il geometra Lorenzoni astutamente mi ha dato per concedersi alle pollastrelle veronesi. Testerò personalmente l'effetto euforizzante di codesta medicina dell'umore. Un paio di tiri e niente più. Roba forte. Il mondo mi appare di tutti i colori. Come i petali della begonia. E tutte le comari fosforescenti. I villani a pallini gialli. Romeo, il mio Romeo è in esilio e io costretta a sposare un uomo che io non amo perché ho sposato. Ahimè, la povera Giulietta è andata in coma profondo a causa di una mistura di erbe aromatiche e vini liquorosi. Infatti Giulietta
prima di arrivare dal geometra Lorenzoni, per dimenticare la sua disperata situazione, si era buttata giù 5 India Libre, Cuba non era ancora stata scoperta, e 10 pasticche ipnotiche a base di valeriana. Poi, aspirando come un mantice il fumo d'erba della dolce terra di Giamaica, si è creata una mistura micidiale simile a quella assunta dai giovani scapestrati e benestanti nei bagordi di un famoso locale isolano, billionaire nella lingua del grasso ciambellano Briatore. Le labbra e il volto di Giulietta sono appassite nel colore della cenere. Le sue membra, prive del movimento, sono rigide e fredde. Ella giace come morta e tutti la credono morta, non essendo ancora stato scoperto il concetto di overdose. Se devo credere alla forza adulatrice dei sogni, e vedo belle notizie. Sognavo che morivo. Giulietta mi limonava e io risuscitavo. Quanta dolcezza nel suo amore. E che lingua che hai, mia madre. Non ho più avuto notizie da te, Giulietta, e a Mantova la posta arriva in ritardo, perché c'è il palio della letteratura. Tutte le strade sono occupate da scribacchini, impegnati a presentare il loro ultimo papyrus. Così ho deciso di fare un'impresa. Exploit, nella lingua della stupenda Catherine Deneuve. Grazie, E di venire a Verona. Per strada poi ho incontrato l'amico Baldassarre che mi ha detto che ti avrei trovato qui all'obitorio, Giulietta. Forse sei venuta a trovare il tuo amato cugino Tebaldo, perché... Giulietta! Oh, Giulietta. Forse è morta a causa dell'inquinamento che in tutti questi anni di scariche illegali ho contribuito a creare. Non me lo perdonerò. Allora dormirò con te, mia madre. Userò un veleno potentissimo. Sì, che mi ha venduto un giocattolaio abusivo. Sì. Questo balocco, esportato illegalmente dal paese del Catai, non conforme, non omologato, è ricoperto da una vernice tossica, letale. Io, mia amata, lo leccherò fino a darmi la morte. Questa vernice è davvero letale. Si imporrebbe un maxi sequestro di merce. Qualcuno avverta quelli della sofisticazione
avvertite i reali della NAS, la Imperial Guardia di Finanza. Salvate gli altri, salvate i vostri figli, ma non salvate me, no. Quest'ultima leccata io muoio. Così Romeo giace stecchito accanto al suo amore, a causa di un balocco che non avrebbe superato i test di una commissione dedita al benessere del cittadino. Intanto Giulietta, superato l'effetto della mistura ammorbante, cocktail da sbao nella lingua della festaiola Milano Marittima, incomincia a svegliarsi. Oh. Oh, che male al capo. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Oh. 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 Martellare parossistico. Sembra di avere un suonatore di bonghi della bella terra d'Africa. Geometra Lorenzoni. Dov'è? Romeo. Via. Ora mi ricordo. Ho drogato l'uccello canterino per alterare i dati sull'inquinamento e poi sono... E poi... Romeo? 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 È morto. Stecchito. Oh, forse è stato ammorbato dall'aere che ho diffuso così profusamente del fumo giamaicano. Oh. Questo cos'è? È un giocattolo illegale, completamente ripulito. Oh, e sulle tue labbra c'è ancora della vernice. Oh, egoista. Tutto è ripulito il giocattolo. Non me ne hai lasciato neanche un po'. Ma forse ne è rimasta ancora un po' di traccia sulle tue labbra. E basterà a darmi una morte tossica e consolatrice. Baci bene anche da morto. Anzi, meglio. Non hai quella brutta abitudine di aprire gli occhi che toglie tutto il romantico. Arriva qualcuno? Cos'hai qui? Una mela non biologica, insozzata di anticrittogamici, piena di sostanze chimiche, pronte ad uccidere il vorace afide, la subdola cocciniglia, piena di anticrittogamici, pronti a far morire il nocivo afide anch'essi. Ebbene sì, la mangio, senza lavarla. Mela, riposa qui, nel mio stomaco.
Così finisce la vita di Giulietta e Romeo, stroncati da prodotti velenosi e non controllati, ma soprattutto dalla discordia di due famiglie. I Montecchi e Capuletti, affranti dal dolore, decidono di innalzare ai due sfortunati una statua dei due amanti con gli stemmi delle due casate riunite. Le due famiglie hanno ora capito l'errore fatale che le condusse alla lotta fratricida e decidono di operare in dolce sinergia. I Montecchi forniranno la logistica per lo stoccaggio e la trasformazione, mentre i Capuletti forniranno le tecniche per la produzione di energia da fonti rinnovabili. Ma è comunque un giorno che porta una grigia pace e il sole per il dolore nasconde la sua faccia. Qualcuno ha incendiato dei cassonetti e il fumo copre tutto. Ma ora andiamo e parleremo ancora a lungo di questi fatti, perché non vi fu mai storia più inquinata, tossica e triste di quella di Giulietta e del suo Romeo. Grazie. Quella persona non sei più, quella persona